Vieni con noi perché vogliamo ricordare un grande attore di teatro, cinema e televisione, sai di chi parliamo, Flavio Bucci, morto ieri in povertà, aveva 72 anni, fino alla fine ha vissuto davvero una vita sopra le righe, come ha dichiarato lui stesso in molte interviste, divenne noto al grande pubblico negli anni 70 per lo sceneggiato dedicato al pittore Antonio Ligabue, poi ha interpretato tanti altri ruoli che lo hanno consacrato sul grande e piccolo schermo, uno per tutti, Don Sebastiano De Il Marchese del Grillo, ricordiamo allora insieme la sua carriera. Guarda, paradossalmente è giusto che se ne parli dopo il Duca degli Abruzzi, perché benché il Duca degli Abruzzi fosse persona stile, ammiraglio e così via, però ha sempre rischiato la sua vita andata oltre le colonne d'Ercole. Ecco Flavio, Bucci è stata la stessa identica cosa, una vita, hai detto bene tu Valentina, una vita di eccessi, una vita sopra il pentagramma, una vita, lui ha detto sì però ho vissuto bene, sono stato contento di vivere così. Pensate l'ultima parte della sua vita l'ha vissuta a Passo Scuro, che è una piccola, è a nord di Fregene, era in una casa per anziani, oramai poverissimo, fumava quello che poteva fumare, sigarette a non finire, però questa vita eccessiva l'aveva in un certo senso gratificato e l'ha portato a essere, ecco noi lo ricordiamo come Liga Bue, attenzione perché secondo me il personaggio che meglio rappresenta la figura di Flavio Bucci è proprio Don Bastiano nel Marchese del Grillo, questo prete rivoluzionario che però alla fine dice no, però dobbiamo comunque obbedienza alla Chiesa e si fa giustiziare offrendo la testa, quindi si suicida se vogliamo al carnefice. Allora lui ha detto in un'intervista di qualche tempo fa, di qualche anno fa, la vita è una somma di errori, di gioia e di piaceri, non mi petto di niente, ho amato, ho riso, ho vissuto, vi pare poco? No, questa è una cosa giustissima, c'era un conterraneo, dunque quella zona di Passo Scuro, Fregene, lì è nato il cinema italiano, vicino c'era Ennio Flaiano, lo scrittore della Dolce Vita, non si sono mai conosciuti, però diceva una cosa giustissima che si attaglia perfettamente a questa figura meravigliosa che è Flavio Bucci, la vita in fin dei conti è una somma di errori voluti, finiti gli errori, finito tutto. Grazie, grazie Umberto Broccoli. Grazie.